cari telespettatori, eccoci di nuovo qui oggi ad una nuova puntata del nostro talk show filosofico, dedicato a dibattiti con intellettuali di qualsiasi epoca su tematiche sempre attuali. Quest'oggi tratteremo della conquista della felicità con due ospiti d'eccezione, i filosofi John Stuart Mill e Jeremy Bentham. Bene, iniziamo subito il nostro dibattito. Signor Bentham, lei come definirebbe la felicità? Well, it's simple. Happiness is the consequence of actions, which produce more pleasure than pain, both in the person acting and in the society as a whole. But overall, it's the aim of all human actions. Happiness is also something that can be measured. This is why I created the felicity calculus. Ha appena menzionato il calcolo specifico, ce lo potrebbe esporre un po' più dettagliatamente? It's a mathematical method to analyze if an action is moral or immoral, according to the pleasure and pain it causes, considering 7 factors. The intensity, how strong is the pleasure, the duration, how long will the pleasure last, the certainty or uncertainty, how likely is that the pleasure will occur, the propinquity or remoteness, how soon will the pleasure occur, the fecundity, the probability that the action will be followed by the sensations of the same kind, the purity, the probability that they will not be followed by the sensations of the opposite kind, and the extent, how many people will be affected. Signor Mill, noto una certa contrarietà da parte sua riguardo alla teoria appena illustrata da signor Bentham. Che cosa da dire in proposito? Beh, è inutile dire che mi ritrovo d'accordo con il signor Bentham sulla definizione di felicità utilitaristica. Mi lasci però dire quanto sia sbagliata la sua teoria del calcolo felicifico. Prima di tutto la percezione di dolore e piacere varia da persona a persona e questa non può essere calcolata. Semplicemente perché non abbiamo tempo di farlo ogni volta ed è sulla nostra esperienza che possiamo e dobbiamo basarci. Essa infatti ci fornisce regole morali dalle quali possiamo già dedurre le conseguenze di certe azioni sulla nostra felicità. La ringrazio per il suo intervento. Per rendere più comprensibili le vostre posizioni, le vostre idee ai nostri telespettatori, ricorrerei ad un esempio pratico. Immaginiamo dunque di essere sul tetto di uno studio televisivo. Tutto a un tratto, poco prima dell'inizio della finale dei mondiali di calcio, l'antenna smette di trasmettere e così un tecnico si reca sul tetto per cercare di sistemare l'antenna. Improvvisamente però l'antenna gli cade sul braccio e tutto a un tratto comincia a trasmettere il segnale di nuovo. Ecco che si pone il nostro quesito: lasciare l'uomo sul tetto sofferente e permettere a milioni di persone di godersi la finale, oppure andare a salvare quel poveretto ma privare milioni di persone della visione della partita. According to my philosophic calculus, considering the pleasure of a single person in comparison to that of a whole, in this case it will be more moral to leave that one person in pain, rather than to impede many people from watching a match. Ma signori, dov'è finita la vostra moralità? Stiamo veramente utilizzando un calcolo matematico per capire cosa sarebbe giusto fare? La verità è che non dovremmo nemmeno esitare. È evidente che è moralmente scorretto lasciare quel poveretto a soffrire, in quanto il dolore di lui sarebbe sicuramente maggiore di quello di tutti gli altri telespettatori. I disagree. So you're claiming that this is correct to make the moral decision basing your reasoning on instincts and not on objectivity? My philosophic calculus clearly states, which without any emotional influence, that the pleasure generated in the spectators of the match greatly compensates the suffering of a single person. Vedo con piacere che la questione sta diventando sempre più complessa ed interessante. Chiediamo a questo punto l'aiuto di un altro illustrissimo filosofo, in collegamento da Copenaghen, il filosofo danese Søren Kierkegaard. Benvenuto, signor Kierkegaard. Lei che cosa ha da dire su quanto trattato finora? Bonjour à tous. Par rapport à l'exemple dont vous avez parlé auparavant, je pense qu'il soit ridicule de laisser souffrir quelqu'un pour permettre aux autres de voir un spectacle. Je suis donc d'accord sur ce point avec M. Mill, mais uniquement sur ce point. Ci illustri dunque per quale ragione si trova in disaccordo col signor Mill. Eh bien, moi je pense que l'homme ne peut ni atteindre son bonheur personnel, ni contribuer à celui d'autrui. Car c'est un être angoissé. Pensez-y, la vie d'un homme se compose de ses choix, qui ne portent pas toujours aux résultats espérés. L'homme a donc la grande liberté de pouvoir choisir, mais il en est quand même pourtant effrayé, car il a peur de mal l'exploiter. Beh, credo che siate stati sufficientemente esaustivi nelle vostre spiegazioni. Passiamo ora al secondo quesito della puntata odierna: come si raggiunge la felicità?
Dunque, ciò da cui dobbiamo partire è il parametro utilitarista. Esso guarda la maggior quantità di felicità complessiva e prendendo in considerazione anche i principi di massima felicità, intesa come esistenza maggiormente ricca di godimenti, si può dunque concludere che le nostre azioni sono moralmente corrette o scorrette nella misura in cui tendono a procurare felicità. Beh, ma in questo modo lei sta dicendo che per ottenere la felicità basta desiderarla? Certo, infatti la felicità è composta da vari ingredienti e si possono essere mezzi per raggiungerla o parte del fine stesso. Vi faccio fare un esempio. Se io desidero vincere le elezioni, desidero il potere, ma in realtà desidero la felicità che proverei una volta aver raggiunto il potere. Excuse me, before you were talking about collective happiness, and now you're clearly supporting the happiness of one individual. Giusta osservazione, lei però dimentica che ognuno di noi come individuo è parte della collettività, perciò la felicità generale è desiderabile perché tutti desiderano la propria felicità. Bene, è ora giunto il momento di introdurre il nostro ultimo graditissimo ospite, il noto politologo Niccolò Machiavelli, in collegamento dal suo studio di Firenze. Signor Machiavelli, la ringraziamo per aver accettato di partecipare. Ci dica dunque, lei cosa ne pensa di quanto asserito finora dai suoi esimi colleghi intellettuali? Buongiorno e grazie per il vostro invito. La mia opinione è alquanto differente da quella dei miei colleghi. A mio avviso, l'uomo è di natura malvagia ed egoista e difficilmente contribuisce al bene comune per senso del dovere. L'uomo non ha un innato senso di ciò che è moralmente giusto o sbagliato. Prova ne è la politica, dove i principi agiscono senza nessuna legge di tipo etico o morale, anche se in questo caso il fine ultimo è il benessere dello Stato. Sono arrivato alla conclusione, quindi, che l'idea che l'uomo è buono e altruista per natura è solamente un'utopia. L'uomo compie azioni positive soltanto se ne ha un tornaconto personale, un do des che sta alla base dei rapporti umani da quando sono state create le prime comunità. Direi, signor Machiavelli, che è stato molto chiaro. Vediamo se ora il signor Kierkegaard ha qualcos'altro da aggiungere. Je ne suis absolument pas d'accord, ni avec l'utilitarisme, ni avec M. Machiavelli. L'homme, comme je l'ai déjà dit, se compose par ses choix. Il est clair donc que si un homme fait de mauvais choix, peut être défini comme un humain méchant, disons. Mais je ne crois pas qu'à la base, l'être humain ait une nature mauvaise. Je crois plutôt que l'être humain est angoissé car il est taché du péché originel et doit soutenir sa nature à la fois pensante et qui est en contradiction avec sa nature fugace, sa vie fugace. C'est là qu'intervient Dieu, qui est la seule chance que nous avons de dépasser notre angoisse. L'utilitarisme, avec lequel je ne suis pas d'accord, oublie complètement cet aspect de la vie. Selon cette philosophie, en fait, la vie se compose uniquement de la balance entre plaisir e douleur. Signor Mill, lei ha qualcos'altro da aggiungere per concludere? Dunque, prima di tutto mi lasci correggere il signor Kierkegaard. Lei ha accusato l'utilitarismo di essere una dottrina senza Dio, giusto? Beh, per quanto mi riguarda l'utilitarismo è invece una dottrina che interpreta la volontà di Dio per capire cosa è moralmente corretto e cosa è moralmente scorretto. E su questa mia definizione credo che anche il signor Bentham si trovi d'accordo. Bene, ora rispondendo al signor Machiavelli, in cui ammiro molto la fermezza ma che mi ritrovo costretto a correggere, occorre precisare che la giustizia a cui fa riferimento non corrisponde alla giustizia reale, bensì alla convenienza. E ciò che distingue la giustizia dalla convenienza è la moralità. La convenienza ha solo scopo per interessi del singolo, mentre la giustizia è ciò che, se combaciato con il bene sociale, assume un carattere morale. Excuse me, what do you mean by social good? Per bene sociale intendo l'insieme di quei sentimenti sociali dell'umanità che rappresentano la vera forza della moralità utilitarista. Essi, se rafforzati sotto l'influenza della civiltà, portano a una società basata sull'uguaglianza, in cui tutti badano agli interessi di tutti. Da questa intesa comune può dunque nascere un progresso politico che con il consolidamento dei vincoli sociali porterà la mente umana in condizione di progresso. Lasciatemi dunque concludere che un atteggiamento pessimistico come quello del signor Machiavelli non porterà a nessun progresso, in quanto è nella volontà dell'uomo, figlia del desiderio, che risiede il più utile mezzo verso il bene. Anche la puntata di oggi è terminata. Ringrazio gli ospiti per la loro partecipazione. È stato un dibattito molto interessante e molto avvincente. Beh, vi ricordo di non perdere la prossima puntata di Sommone in Time. Buona giornata a tutti e buon proseguimento di serata.
sufficientemente esaustivi nelle vostre spiegazioni. Me la sono dimenticata. E ora è il momento di passare al secondo punto della puntata odierna. Ho detto puntata.